Sorpresa Luca Palmiero, recupero Lampo contro la Virtus Francavilla, il metronomo Biancazzurro risponderà presente. Sbaltito il fastidio a Lileo Psoas, muscolo situato nell'Anca, altresì a disposizione Cancellotti e Giabua. Tradotto in numeri tutti presenti, nessuna defezione, imbarazzo della scelta per Zeman, che potrebbe confermare l'unici sceso in campo a Catanzaro. L'unico dubbio è legato proprio a Palmiero, che si è allenato a pieno regime solo nella giornata di oggi. In preallarme Aloi, subentrato nella sfida del Ceravolo all'ex Cosenza dopo appena sei minuti. Pugliesi disastrosi in trasferta in 17 gare, soltanto sei punti, 39 invece davanti al pubblico amico. Sarà anche la sfida tra due dei bomber più prolifici del Gironicida. Da una parte l'Escano 14 gol, dall'altra a Patierno 17. Facundo l'Escano ha ripreso a segnare con frequenza in coincidenza con l'arrivo di Zeman per l'attaccante italo-argentino. Cinque reti in altrettante gare, due doppiette contro Juve Stabia e Catanzaro e la rete della vittoria nella trasferta di Agrapoli con la Gelbison. L'Escano ha stabilito il suo record di marcature a livello professionistico. In assoluto è un passo dalla privato personale, raggiunto con la nuova Igea Virtus in serie D, 15 reti nella stagione 2016-17. Cosimo Patierno è tornato al gol dopo cinque partite di astinenza nel match interno col Monopoli, 2-0 dell'ultimo turno. Finora 17 centri in campionato per il 32enne attaccante di Bitonto. In Abruzzo Patierno ha vestito la maglia del Teramo in seconda divisione dal 2012 al 2014. 40 presenze e tre reti, allenatori Roberto Cappellacci e Vincenzo Vivarini. Le ultime sulla Virtus, certo il forfè del portiere Avella causa stiramento. Torna a disposizione l'esperto difensore Idda, chance di recupero per il centrocampista camerunense Ceciua. Probabile 11-3-5-2, declinabile in fase di possesso in 3-4-2-1. Romagnoli tre pali nel cuore della difesa Solcia, Minelli e Caporale. Sulle fasce gli ex Cisco e De Marino. A metà campo Risolo Play, Macca e Murilo interni. Davanti Patierno e Maiorino, quest'ultimo sette gol a lungo trattato in estate proprio dal Delfino.